mi dicono che se credo di parlare con te è solo un mio sogno tu non rispondi farsa di uno che si finge due ed è così ma non come loro credono sbagliando perché io cerco in me le cose da dire ma ahimè il pozzo è asciutto allora vedendo il mio vuoto tu smetti di fare chi ascolta e soffi dalle mie labbra insicure e risvegli in me parole e pensieri prima sconosciuti perciò non ti serve risposta impossibile perché pur sembrando due che parlano tu sei eternamente uno ed io non già sognatore ma il tuo sogno grazie a tutti